In un primo momento mi ha dato qualcosa Equilibrio perfetto, sonno perfetto Ora vuole entrare dentro di me Posso sentirla Lei può vedermi Quando danzi la coreografia di un'altra Rinasci a immagine di chi l'ha creata Non mi sembra vero di essere qui Madame Blanca è incredibile Uno e due e tre La passione che mette nel suo lavoro Devi decidere Che cosa vuoi essere per questa compagnia? In quell'edificio c'è più di quello che si vede, dottore Vivi con della gente pericolosa Tre madri Prima di Dio Prima del demonio Mater tenebrarum Mater lacrimarum E mater suspiriorum Tenebre Lacreme E sospiri Tu hai stretto un patto con loro Non so proprio di cosa parli È tutto un disastro Un disastro in scena Un disastro qui Un disastro in arrivo Un disastro in carne E sospita Un disastro in tr cru E sospira Che cosa vuoi essere per la terra Cosa vuoi essere per la terra